Sto tornando a casa, sento la sabbia sotto le ruote e sotto la pelle tutti i posti in cui sono stato. Ho sentito il suono di tutte le lingue del mondo. Nelle mie tasche la faccia di George Washington è vicino alla regina Elisabetta. Ho usato posate di ogni forma. Ho visto uomini con le gonne e donne con l'uniforme. Ho barattato sciabole con archi e frecce e archi e frecce con collane di fiori. Mi sono fermato davanti a semafori arancioni e ho accelerato davanti a semafori blu. Ho percorso tutte le strade, anche dove non c'erano. Le mie radici sono nella sabbia, ma i miei rami possono arrivare ovunque. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!